non è finito, ho visto e vabbè però avrà regola a dire ma ancora non sono arrivati ma mappi non è il casco mappi che ha la maschia e il grano va dopo il chiccaio dopo il chiccaio mappi davvero dopo ma ci vedi o ci vedi? chi ha prima? passa una sega, non lo vedi da prospettiva con la blu è prima vabbè, avanti di smalzi poi vela bianca genova l'avete visto lì? venezia ora vela bianca prima vela via ma guarda che sono raffa sono così con genova ora che stanno battagliando la team è di Genova ecco, c'è un pietrino però dai, per il pizza vai ti ha ripeso un trame bello si vede la città, la città, la città, la città e la città, la città no, no, adesso c'è poi poi oh, quale domani? otto ovi? Venezia, Genova, e ancora il Pisa, appena prende l'uncio. Io penso più dentro, a Marti, Genova, Venezia, Pisa, Genova, Venezia, Pisa, di pochi anni.